Un po' di osservazione Io questo foto lo do alla squadra azzurra Mi è arrivato di più quello arancione Arancione? Un po' lo do ai blu Io darei un punto ex equa ad entrambi Un grande duello Ti prego, cadi, ammazzati ora per sempre Smenta, non le foccare il braccio Ciao, mi saluta Eppure coraggio di salutarmi E chi porta la coppa a casa? La squadra arancione A presto X-Writing Grazie a tutti Grazie a tutti